viste tante di nevi Mario Rigoni Stern. Scrive: sono nato alle soglie dell'inverno in montagna e la neve ha accompagnato la mia vita. All'asilo infantile le suore ci avevano insegnato una canzoncina che diceva di un bambino che dormiva in una culla e di una vecchia che cantava: nel bel giardino il bimbo s'addormenta, la neve fiocca lenta, lenta, lenta. Scopersi molto tempo dopo che era un sonetto del Pascoli. Alle scuole elementari il maestro Marcanto ci faceva cantare sui lucenti e tersi campi del nevaio sconfinato, sorridenti al nostro fato, che nella grande guerra era stato l'inno degli alpini sciatori. Anche nel libro delle favole che mi aveva portato la Befana avevo trovato la neve della piccola fiammiferaia di Hans Christian Andersen. Quando andavo con gli sci in spalla sui campi di gare dei Balilla, era il tempo che leggevo di Zanna Bianca sulle nevi del Nord America e di Michele Strogoff sulle nevi della Siberia. Cadeva la neve sulle montagne della guerra dove ci portava il destino. Delle Alpi occidentali e dei ghiacciai avevo letto qualcosa di Antonio Stoppani. Quando ero sulle drammatiche montagne dell'Albania, in qualche momento potevo rileggere anche Piovean di fuoco, dilatate falde, come di neve in Alpe senza vento. Ma il vento c'era, eppure il fuoco dei mortai greci. Ad Aosta, nel gennaio del 42, in attesa della partenza per il fronte russo, i segnali di tromba per gli alpini sciatori del Cervino erano preceduti da 4-5 note di una canzonetta che allora cantavano i dopolavoristi in gita. Si va sulla montagna. Dopo 10 anni Elio Vittorini mi scoperse sergente nella neve. Da allora ho letto anche della tristissima neve della Colima, di quella rossonera di Stalingrado, di quella di Leningrado che non copriva i bulbi dei giardini d'inverno, ma le migliaia di cadaveri dei civili morti di fame durante l'assedio. In questi giorni è nevicato molto. Sono isolato dal paese. Da un libro traggo un foglio dove Andrea Zanzotto mi ha trascritto a mano una sua poesia, titolo Gelo. Stagione del candore, per le più variate nevi, mille stelle sorelle verso me prendono il cammino. Le nevi di Mario Rigoni Stern. Ciao a tutti, ciao!